La luce della spiaggia. Le sabbie mobili. Faccio stare là qua. Quattro metà. Dove? E le cuore. I bambini, guarda i bambini. I bambini piccoli. Basta via, basta via. Mi abbasso. Dovresti andare perché vai giù. Dov'è andato il telefoncello? Ne sono il porco. Siete quel maiale che viene nelle scuole più belle?